anche a suon di lividi e di rimorsi. Ho compreso quanto sia stolto rifiutare la realtà per le fantasticherie e pretendere di ricevere quando non si ha nulla da offrire. Ora, Ciglia è morta. Penso talvolta che, rassegnato alla fatica e all'umiltà come adesso vivo, saprei con gioia adattarmi a quel tempo, se tornasse. O forse questa è un'altra delle mie fantasie. Ho maltrattato Ciglia quando ero giovane e nulla doveva inasprirmi. La maltratterei ora per l'amarezza e il disagio della triste coscienza. Per esempio, non mi sono ancora chiarito in tutti questi anni se le volessi davvero bene. Ora certamente la rimpiango e ritrovo in fondo ai miei più raccolti pensieri. Non passa giorno che non rifrughi dolorosamente nei miei ricordi di quei 2 anni. E mi disprezzo di averla lasciata morire, soffrendo più sulla mia solitudine che sulla sua giovinezza. Ma quello che conta, le ho voluto davvero bene allora. Non certo quel bene sereno e cosciente che si deve a una moglie. A quei tempi mi credevo sincero e misi ancora in guardia Ciglia dalla mia povertà. L'avvertii che guadagnavo appena da finire le giornate e non sapevo ciò che fosse uno stipendio. Quel collegio dove insegnavo il francese mi pagava a ore. Un giorno le dissi che se intendeva farsi una posizione doveva cercare un altro. Ciglia, imbronciata, mi offrì di continuare a fare la commessa. Sai bene che non voglio, borbottai. Così disposti, ci sposammo. La mia vita non mutò sensibilmente. Già nel passato Ciglia era venuta certe sere a star con me nella mia stanza. L'amore non fu una novità. Prendemmo 2 camere ingombre di mobilio. Quella da letto aveva una chiara finestra dove accostammo il tavolino coi miei libri. Ciglia sì, divenne un'altra. Il suo sorriso, appunto, s'era trasfigurato. Non era più quello fra timido e malizioso della commessa che fa una scappata, ma il trepidante affiorare di un'intima contentezza, pacato e sollecito insieme, serio, sulla magra giovinezza del viso. Io provavo un'ombra di risentimento a quel segno di una gioia che non sempre dividevo. Lei mi ha sposato e se la gode, pensavo. C'erano giorni che non tornavo a casa volentieri. Mi urtava pensare che l'avrei inevitabilmente trovata in attesa, che mi sarei seduto accanto a lei, che l'avrei detto su per giù le stesse cose o magari nulla, e ci saremmo guardati a disagio e sorriso, e così l'indomani e così sempre. Bastava un po' di nebbia o un sole grigio per piegarmi a quei pensieri. O invece era una limpida giornata d'aria chiara, o un incendio di sole sui tetti, o un profumo nel vento che mi avvolgeva e mi rapiva. E indugiavo per strada, riluttante, all'idea di non essere più solo e non poter gironzare fino a notte e mangiucchiare all'osteria in fondo a un corso. Solitario come ero sempre stato, mi pareva di far molto a non tradire. Ciglia, attendendomi in casa, s'era messa a rammendare e guadagnava qualcosa. Il lavoro glielo dava una vicina, certa Amalia, trentenne, che ci invitò una volta a pranzo. Costei viveva sola sotto di noi, prese a poco l'abitudine di salire da Ciglia col lavoro e passavano insieme il pomeriggio. Aveva il viso devastato da una scottatura orribile che s'era fatta da bambina tirandosi in testa una pentola bollente e 2 occhi tristi e timidi pieni di voglie che si torcevano sotto gli sguardi come a scusare con la loro umiltà la distorsione dei lineamenti. Mi chiamava signore e intimidiva in mia presenza, cosa che dava un'allegrezza folle a Ciglia. E lusingava me un tantino. Quello scarso bagaglio di studi che ha in me malamente sostituito la pratica di un mestiere e sta alla radice di tante mie storture e male azioni, poteva riuscire un buon mezzo di comunione con Ciglia, se soltanto non fosse stata la mia inconsistenza. Ciglia era molto sveglia e desiderava di sapere tutto quanto io sapevo, perché, volendomi bene, si faceva una colpa di non essere degna di me, e nulla che io pensassi si rassegnava a ignorare. E chissà, se io fossi riuscito a darle questa povera gioia, avrei forse, nella tranquilla intimità dell'occupazione comune, compreso allora quanto degna fosse lei e bella e reale la nostra vita. E forse Ciglia vivrebbe ancora al mio fianco.
con quel sorriso che in 2 anni le gelai sulle labbra. Cominciai con entusiasmo, come so fare sempre. Per me la fortuna era sempre l'avventura lontana, la partenza, il piroscafo sul mare, l'entrata nel porto esotico col fragore di metalli e di grida, l'eterna fantasticheria. Una sera mi fermai atterrito, comprendendo a un tratto che se non mi affrettavo a fare un viaggio con Cilia, giovane e innamorata, una moglie sfiorita e un bambino strillante me l'avrebbero poi per sempre impedito. E se venissero davvero i soldi, ripensai, si fa tutto coi soldi. Qualche volta fantasticavo i miei sogni anche in letto. Mi coglieva d'improvviso, in certe notti senza vento, immobili, il fischio remoto e selvaggio di un treno, e mi faceva trasalire accanto a Cilia, risvegliandomi le smanie. Un pomeriggio, che passavo avanti alla stazione senza nemmeno fermarmi, mi sbuca innanzi un viso noto e mi grida un saluto. Malagigi, 10 anni che non lo vedevo. Mano in mano ci fermammo a festeggiarci. Non più laido e maligno, demonio di chiazze d'inchiostro e complotti al cesso. Lo riconobbi in quel suo ghigno. Malagigi, ancora vivo. Vivo e ragioniere. La voce non era più quella. Mi parlava un uomo. Parti anche tu, mi fece subito. Indovina dove vado. Raccolse intanto da terra una valigia di pelle intonata al chiaro impermeabile e all'eleganza della cravatta e mi prese a braccetto. Accompagnami al treno, vado a Genova. Non ho fretta, poi parto per la Cina. No, tutti così, non si può andare in Cina. Che cosa avete con la Cina? Invece di farmi gli auguri, potrei non tornare. Sei anche tu una donna? Ma che mestiere fai? Vado in Cina, vieni dentro. No, che non posso, ho fretta. Allora vieni a prendere il caffè, sei l'ultimo che saluto. Prendemmo il caffè, lì alla stazione, al banco. E Malagigi, irrequieto, mi informava a scatti dei suoi destini. Lui non era sposato. Lui aveva avuto un bambino bello e morto. Lui la scuola l'aveva lasciata dopo di me senza finirla. Aveva pensato a me una volta, rifacendo un esame. La sua scuola era stata la lotta per la vita. Tutte le ditte se lo contendevano e parlava 4 lingue e lo mandavano in Cina. Ribattendo sulla fretta che non avevo, urtato e scombattuto, me ne liberai. Giunsi a casa ancora agitato dall'incontro, balzandomi i pensieri in convulsione dall'inaspettato ritorno dell'adolescenza scolorita all'esaltante impertinenza di quel destino. Non che invidiassi Malagigi o mi piacesse, ma l'improvvisa sovrapposizione a un ricordo grigio che era stato anche il mio di quella vivida e assurda realtà da me malamente intravista mi tormentava. La stanza era vuota, perché adesso Cilia scendeva sovente a lavorare dalla vicina. Rimasi un po' a meditare nel buio, velato appena dal barlume azzurrino del fornello a gas, su cui sobbolliva quieta la pentola. Una notte, per contarle qualcosa, accennai a Cilia di Malagigi e la feci ridere beata di quello strambo figuro. Mi lagnai però che lui facesse fortuna e andasse in Cina. Piacerebbe anche a me, sospirò Cilia, andassimo in Cina. Io feci una smorfia. In fotografia, forse, se la mandiamo a Malagigi. E non per noi? Disse. Giorgio, non abbiamo ancora una fotografia insieme. Soldi sprecati. Facciamoci la fotografia. Ma non dobbiamo mica lasciarci. Stiamo già insieme giorno e notte. A me non piacciono. Siamo sposati e non abbiamo un ricordo. Facciamocene una. Non risposi. Spenderemo poco. La terrò io. Fatela fare con Amalia. L'indomani Cilia, rivolta alla parete con i capelli sugli occhi, non voleva saperne di guardarmi. Dopo qualche moina mi accorsi che resisteva e saltai dal letto infastidito. Anche Cilia si alzò e, lavatasi la faccia, mi diede il caffè con una calma guardinga, abbassando gli occhi. Me ne andai senza parlare. Ritornai dopo un'ora. «Quanto c'è sul libretto?» vociai. Cilia mi guardò sorpresa. Era seduta al tavolino con un'aria smarrita. Ma non so, lei tu, 300 lire, credo. 315,60. Eccole qua. E piantai sul tavolo il rotolo. Spendile come vuoi, facciamo baldoria, è roba tua. Cilia si alzò e mi venne incontro. Perché fai questo, Giorgio? Perché sono uno stupido. Senti, non ho voglia di parlare. I denari, quando ce ne pochi, non contano più. Vuoi ancora la fotografia? Ma Giorgio, voglio che tu sia contento. Io sono contento. Ti voglio bene io.
Quando andiamo? Non importa, bisbigliò. Allora senti, abbiamo 300 lire. Diamo un calcio a ogni cosa e facciamo un viaggetto, ma subito, adesso. Se ci pensiamo sopra, ci pentiamo. Non dirlo a nessuno, nemmeno a Maglia. Siamo via solo un giorno. Sarà il viaggio di nozze che non abbiamo fatto. Vuoi che andiamo al mare? A Genova? Ancora sul treno, mostrai una certa preoccupazione. E Ciglia, che alla partenza cercava di farmi parlare e mi prendeva la mano e non stava più in sé, trovandomi così ombroso, ben presto comprese. E si mise a fissare con una smorfia il finestrino. Io guardavo in silenzio nel vuoto e ascoltavo nel corpo il sussulto in cadenza di ruote e rotaie. C'era gente nel vagone cui badavo appena. Al mio fianco scappavano prati e colline. Di rimpetto anche Ciglia, piegata sul vetro, pareva ascoltasse qualcosa, ma a tratti, con occhi fugaci, tentava un sorriso. Mi spiò così, a lungo. Arrivati che era notte, trovammo riparo in un grosso albergo silenzioso, nascosto tra gli alberi di un viale deserto. Cenammo che era mezzanotte. Ciglia al tavolinetto rise molto dell'aria sdegnosa della padrona. Ci crede appena sposati, balbettò. Poi, con gli occhi stanchi e inteneriti, lo siamo, vero? Mi chiese, carezzandomi la mano. Ci informammo dei luoghi. Avevamo il porto a 100 passi, in fondo al viale. Guarda un po', disse Ciglia. Era assonnata, ma quella passeggiata volle farla con me. Giungemmo alla ringhiera d'una terrazza, col fiato sospeso. Era una notte serena ma buia, e i lampioni sprofondavano ancora nel fresco abisso nero che ci stava dinanzi. Non dissi nulla, e aspirai trasalendo il sentore selvaggio. Ciglia guardava intorno e mi indicò una fila di luci tremolanti nel vuoto. Una nave, il molo, giungevano dal buio aliti labili, brusii, tonfi leggeri. Domani, disse estasiata, domani lo vedremo. Ritornando all'albergo, Ciglia mi stringeva al fianco tenace. Come sono stanca, Giorgio, che bello. Domani, sono contenta. Sei contento? E mi strisciava la guancia sulla spalla. Io non sentivo quasi. Camminavo a mascelle serrate, respiravo, mi carezzavo il vento, ero irrequieto, lontano da Ciglia, solo al mondo. A metà scala le dissi: non ho ancora voglia di dormire, tu va su. Faccio due passi per il corso e ritorno. E anche quella volta fu la stessa cosa. Tutto il male che ho fatto a Ciglia, e di cui mi coglie ancora adesso un desolato rimorso, nel letto, sull'alba, quando non posso farci nulla e fuggire, tutto questo male, io non sapevo più evitarlo. Feci ogni cosa sempre come uno stolto, un trasognato, e non mi accorsi di me stesso che alla fine, quando era inutile anche il rimorso. Ora intravedo la verità. Mi sono tanto compiaciuto in solitudine da atrofizzare ogni mio senso di umana relazione e incapacitarmi a tollerare e corrispondere qualunque tenerezza. Ciglia per me non era un ostacolo, semplicemente non esisteva. Se avessi soltanto compreso questo e sospettato quanto male facevo a me stesso così mutilandomi, l'avrei potuta risarcire con un'immensa gratitudine, tenendo la sua presenza come la mia sola salvezza. Ma è mai bastato uno spettacolo di angoscia altrui per aprire gli occhi a un uomo? O non occorrono invece sudori d'agonia? E la pena vivace che si leva con noi ci accompagna per strada, ci si corica accanto e ci sveglia la notte sempre spietata, sempre fresca e vergognosa. Sotto un'alba nebbiosa e umidiccia, quando il viale era ancora deserto, rientrai indolenzito nell'albergo. Scorsi Ciglia e la padrona sulla scala che discinte altercavano, e Ciglia piangeva. Alla mia entrata la padrona in vestaglia cacciò uno strillo. Ciglia rimase immobile, appoggiata alla ringhiera. Aveva un volto spaventoso, disfatto, e tutti i capelli e le vesti in disordine. Eccolo. Che c'è a quest'ora? Feci Severo. La padrona, stringendosi al seno, si mise a vociferare. Avevano svegliato a metanotte, mancava un marito, pianti, fazzoletti strappati, telefono, questura. Ma era il modo, di dove venivo? Io non stavo più dritto e la guardai assente e disgustato. Ciglia non s'era mossa. Soltanto con la bocca dischiusa respirava profondo
e il suo viso stirato avvampava. Ciglia, non hai dormito? Ancora non rispose. Lacrimava immobile, senza battere gli occhi, e teneva le mani congiunte sul ventre, tormentando il fazzoletto. Sono andato a spasso, feci cupo. Mi sono fermato al porto. La padrona fu per ribattere, alzando le spalle. Insomma, sono vivo e casco dal sonno. Lasciatemi buttare sul letto. Dormì fino alle 2. Sodo come un ubriaco. Mi svegliai di botto. La stanza era in penombra. Giungevano frastuoni dalla strada. Istintivamente non mi mossi. C'era Ciglia seduta in un angolo, che mi guardava. E guardava la parete, si scrutava le mani, a scatti e trasalendo. Dopo un po' bisbigliai cauto. Ciglia, mi fai la guardia? Ciglia levò vivamente gli occhi. Quello sguardo sconvolto di prima le si era come raggelato sulla faccia. Mosse le labbra per parlare e non disse nulla. Ciglia, non va bene far la guardia al marito, ripresi con la vocetta scherzosa da bimbo. Hai mangiato piuttosto? La poveretta scosse il capo. Saltai dal letto allora e guardai l'orologio. Alle 3:30 parte il treno, Ciglia, facciamo presto. Mostriamoci allegri alla padrona. Poi, siccome non si muoveva, le venni vicino e la tirai su per le guance. Senti, le dissi, mentre i suoi occhi si riempivano di lacrime. È per stanotte. Avrei potuto mentire, raccontarti che mi sono perduto, darti dell'olio. Se non l'ho fatto è perché non mi piacciono le smorfie. Mettiti in pace. Sono sempre stato solo. Neanch'io, e la sentii sussultare, neanch'io mi sono troppo divertito a Genova. Pure, non piango.